Martedì 15 aprile, nella sala della Scuola dello Sport allo Stadio Euganeo di Padova, si è tenuta la conferenza stampa per la presentazione della Coppa Italia di B2 femminile, importante evento per il movimento della pallavolo padovana. La prestigiosa manifestazione si è giocata alla vigilia di Pasqua, al Palasport di Battaglia Terme, organizzata dalla società partecipante Monselice MPF Club Euganeo. Per noi è una novità il campionato nazionale. L'anno scorso abbiamo vinto trionfalmente la Serie C, siamo arrivati in B2, era una novità, però dopo abbiamo visto che la squadra ha reagito bene e quindi ci ha portato anche in finale, quindi è stato un risultato già entusiasmante arrivare in finale. Poi se lo portiamo a casa del tutto sarebbe bene. Questo però ci porta, ho detto ai miei collaboratori, doveva essere un'opportunità più che un'occasione per fare divulgare ancora più il nostro sport, e difatti in questo momento sta avvenendo questo, c'è grande entusiasmo, abbiamo gente che ci dà una mano, le atlete sono soddisfatte e quindi speriamo tutto bene, insomma, per quello che succederà venerdì e sabato. Ma per me è un onore intanto ospitare una manifestazione a livello nazionale come questa. Abbiamo visto le partite per arrivarci, sono state veramente belle da vedere, a livello sportivo hanno fatto una vera educazione allo sport con la palestra piena, quindi è veramente un evento importante. Poi pensiamo che lo sport porta gente nel nostro territorio, conosce il nostro paese, ma conosce anche le nostre attività. Abbiamo avuto questo grandissimo piacere di avere due formazioni della nostra provincia arrivare alla fase finale della Coppa Italia di B1 e di B2 femminile, e abbiamo approfittato dell'occasione per fare nostra questa cosa e far sì che il movimento della pallavolo padovana sia ancora presente anche in questo gioco di vertice, no? In queste due finali, senza dimenticare sempre il settore giovanile e il movimento del nostro sport nella nostra provincia. La capienza ridotta del Palasport di Battaglia Terme non ha permesso di accogliere tutti gli appassionati. Quelli che sono potuti entrare non sono rimasti delusi dallo spettacolo. Le prime due partite di semifinale sono state il Monselice MPF Club Euganea contro il Megari del Napoli ed il Properzi Volley Lodi contro Sorelle Ramonda Montecchio. Mentre il Montecchio cedeva la finale con un net 3-0 a discapito del Lodi, la squadra locale, il Monselice, vinceva il quinto set dopo aver sofferto le forti individualità tecniche delle giocatrici del Napoli. La lotta per il terzo e quarto posto ha visto il Napoli battere il Lodi solo al tiebreak, dopo un combattutissimo match. È stata una partita che abbiamo giocato non ai nostri livelli, purtroppo per una serie di circostanze. Comunque abbiamo cercato logicamente di lottare su ogni palla. Alla fine ha vinto il Napoli, bravo il Napoli. È stata una bellissima partita tirata punto su punto. Abbiamo giocato 5 set veramente alla grande con un'intensità esagerata da parte di tutte e due le squadre. Avevamo un altro tie break fatto il giorno prima, completamente non avevamo recuperato, però le ragazze hanno dato l'anima in mezzo al campo, grintose e determinate fino alla fine. Abbiamo recuperato un tie break proprio per i capelli e alla fine penso che ce lo siamo meritati. Forse potevamo fare anche qualche cosa in più il giorno prima. Nella finale tutta veneta tra Monselice e Montecchio, le due squadre hanno riportato risultati alterni nei 5 set giocati. Il primo è stato vinto dal Montecchio per 29-27. Il secondo dal Monselice con un perentorio 25-11. Nel terzo il Montecchio prende le redine del match e lo conquista per 25-15. Il quarto set vede il pubblico di casa scendere in campo come settimo giocatore e grazie anche a un tifo assordante la squadra locale chiude il set vincendo per 25-6. Ora la squadra più in difficoltà sembra essere il Montecchio, che nel tiebreak decisivo non smette di lottare fino al 13 pari, prima che un attacco a rete del suo martello più esperto, seguito da un ace imbattuta dal Monselice, fa esplodere la gioia di tutto il palazzetto. La prima Coppa Italia di B viene così conquistata da una squadra padovana. Credo che questa partita semplicemente abbia dimostrato al 100% la voglia di vincere di entrambe le squadre
e set combattutissimi in maniera alterna, perché voglio dire, dopo un set tirato da matti è logico che ci sia un momento di rilassamento, un momento di stanchezza, però alla fine era punto su punto nel quinto set, punto su punto, e tutte e due, sia noi che Montecchio, volevamo la vittoria. È così, quando partecipi a queste gare vuoi sempre dare il meglio e vuoi vincere, cioè pensi solo a una cosa: vittoria. Secondo me gli errori da parte nostra sono stati di più rispetto a loro, e vabbè, comunque noi c'eravamo, potevamo farcela e tutto, però c'è stato tipo un momento di distrazione o magari abbiamo ceduto un po' e ci ha fregato quello, secondo me. Dobbiamo fare i complimenti sicuramente a Monselice, hanno battuto in maniera molto aggressiva, non siamo mai riusciti a dare continuità al nostro gioco di cambio palla e di conseguenza eravamo in difficoltà anche nella fase di muro difesa. Non dico che siamo contenti, perché non si può dire di essere contenti, però va bene anche così. Abbiamo avuto la possibilità di vincere, non ce l'abbiamo fatta, sarà la prossima volta. Possiamo dire che ieri abbiamo avuto 5 set, anche oggi, ma forse la difficoltà più grande è stato cambiare completamente modo di giocare dalla partita di ieri ad oggi, che erano due squadre molto diverse, però alla fine ce l'abbiamo fatta. Concentrazione a 1000, ma soprattutto la grinta, un palazzetto così pieno, soprattutto in casa nostra, non poteva che regalarci questa magia, insomma. Fondamentalmente stasera noi siamo sempre stati in gara giocando su un punto debole di Montecchio, che era il gioco al centro. Noi sapevamo di essere forti lì, la mia preoccupazione era riuscire a tenere un buon livello di ricezione. È andata bene, abbiamo ricevuto secondo me discretamente, questo ci ha permesso con Michela, che ha forzato molto il gioco, di essere presenti lì in centro, dove Montecchio secondo me oggi ha dei problemi. Tanto di cappello per i loro laterali, che quando sono partiti, cioè quando loro erano in gara, la De Stefani, la Chiurlotto, hanno fatto veramente la differenza e ci hanno messo in difficoltà. Noi coralmente, secondo me, ha vinto la coralità stasera, la coralità del gruppo, la coralità e la forza d'animo, perché io mi sono presentato a questo torneo come la Cenerentola, cioè la squadra che comunque doveva dimostrare tutto, doveva dimostrare, e ce l'abbiamo fatta. Forse l'umiltà è la forza nostra, quando noi sappiamo di essere in difficoltà diamo il 100%, questa è stata la grande forza. Prima di partire da casa, cioè affrontare questo torneo, sono passato a trovare mia mamma, che non c'è più da un paio d'anni, e io avevo lasciato un portafortuna da lei e l'ho preso, ho detto: mamma, te lo riporto se vinco. L'ho baciato tutta la gara e mi ha dato la forza e l'entusiasmo, e alla fine sono crollato un po' per l'emozione, ecco, tutto qua. Le nostre ragazze hanno fatto una cosa eccezionale. Chiaramente questo è un cattino dove è difficile portare a casa punti, scusate la voce ma ormai l'ho persa così tutta, però le nostre ragazze sono state straordinarie, perché hanno raggiunto un obiettivo storico per noi, storico. Dopo la promozione l'anno scorso penso sia la più grande soddisfazione che in questo momento abbiamo avuto dopo tanti anni, e quindi per noi è una grande gioia, e se lo merito tutto quello che hanno fatto, perché hanno sacrificato, si sono impegnate, abbiamo chiesto sacrifici, però il risultato è arrivato ed è clamoroso. Erano anni che non succedeva una cosa di questo tipo, una grandissima soddisfazione per aver portato la Coppa Italia di B2 nella nostra provincia, un grande 2 giornate di grandissima pallavolo abbiamo vissuto qui a Battaglia Terme, in questo piccolo palazzetto, ma grandissimo tifo sentite anche da parte delle persone che hanno partecipato. Grande organizzazione, siamo orgogliosi veramente come movimento pallavolistico di Padova di presentare questo fiore all'occhiello di questa vittoria di Coppa Italia di B2. Il premio di miglior giocatrice non poteva che essere assegnato a Mila Rizzo, vera protagonista dell'incontro e grande beniamina locale.